Musica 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 Ciao ragazzi, dicoci cosa devo su Bioshock Bioshock Eeeh, sempre qua con di vostra volta Hai recuperato la rosa gallina? Si Un invito formale Mandamela attraverso il tubo preumato Andam Si, è perfetta, perfetta Vieni nel mio ufficio Adesso ti faccio entrare Credo di avere proprio il fondo Che serve per far tornare Verdi a questa foresta C'è qualcosa in questo maledetto posto Che non venga rubato dai pagani? Povaglioli di carta, calamari, amamels Soluzioni di clorofilla Persino i miei vecchi numeri del National Geographic Ho violato il sistema di sicurezza Che ci stiano adornando i loro dispostosi Al fuori E ti basta Che dice che non si possono insegnare Nuovi trucchi a un vecchio sedugio Questa vecchia botanica Ha passato quattro anni A inventare modi di sfrondare alberi nel Pacifico Per spaventare i giappi E adesso siamo sul fondo dell'Atlantico A cercare di fare la stessa cosa al contrario Ma da ma da ma da Ma da ma da Questo è il gin fatto in casa Multiplicato alla bomba atomica Multiplicato a Eva col serpente Sola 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 Ecco Morta 549 7 549 549 549 749 549 549 549 649 649 649 Allora, allora 7, 5, 4, 9, 9, 5, no, allora 9, 4, 5, 7 Ok Che gusto c'è ad essere un genio se l'unica gente in grado di apprezzarlo è una massa di cretini ricombinati Ho scoperto il vettore, almeno ne sono sicura al 99% Mi serve solo un bocciolo di rosa gallica per confermare la mia analisi Acqua distillata, un po' di clorofilla ed enzimi estratti da apis melifera Va bene tesorini, bava di api da me Allora, hai un obiettivo multiplo Premi per visualizzare tutte le parti dell'obiettivo e scegliere quello attivo Ok, la freccia e la mappa ti guideranno verso gli obiettivi attivi Ok Eh ma Ok Fa un po' di clorofilla ed è un po' di clorofilla Parti. Non c'è far. a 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 porta a quanto prendo ci a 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